2, 1 Quello che mancava a Torino era il mare Noi Torino la vogliamo sempre così Con la stiagola, l'estraio, la birra, il panino Vogliamo mancarlo sempre aperto noi Assolutamente, e anche i biccioli Per venire di pomeriggio Fantastico Pomeriggio, una mattina Non ci fosse solo il lavoro Sempre Tipo una pausa pranzo qua Direi vengo, mi mangio una cosa Che arriva al piume Sì, aperitivi Anche l'aperitivo in questo bel ciarpanto Fantastico